ciao sono elena dragonetti e adesso vi racconterò quattro storie un po buffe spero vi piacciono c'era una volta una vecchia in ecchia buffecchia tiri in bussoli fatta filumecchia c'era una volta una vecchia che fece una torta in orta bufforta tiri in bussoli fatta filumorta che fece una torta e la portò al fornaro in aro buffaro tiri in bussoli fatto a filumaro e la portò al fornaro a fornaro in aro buffaro tiri in bussoli fatto a filumaro a fornaro mi cuocete questa torta in orta bufforta tiri in bussoli fatta filumorta mi cuocete questa torta? quando la torta fu cotta in otta buffotta tiri in bussoli fatta filumotta quando la torta fu cotta il fornaro si leccò i baffi i naffi buffaffi tiri in bussoli fatti a filumaffi il fornaro si leccò i baffi e se la mangiò tutta in utta buffutta tiri in bussoli fatta a filumutta se la mangiò tutta il giorno seguente in ente buffente tiri in bussoli fatto a filumente il giorno seguente la vecchia disse al fornaro chi ha preso la mia torta in orta bufforta tiri in bussoli fatta a filumorta tiri in bussoli fatta a filumorta e saranno stati i topi la vecchia fece un'altra torta in orta bufforta tiri in bussoli fatta a filumorta la vecchia fece un'altra torta e la portò al fornaro in aro buffaro tiri in bussoli fatto a filumaro e la portò al fornaro a fornaro in aro buffaro tiri in bussoli fatto a filumaro a fornaro mi cuocete questa torta in orta? bufforta tiri in bussoli fatta a filumorta mi cuocete questa torta? quando la torta fu cotta in otta buffotta tiri in bussoli fatta a filumotta quando la torta fu cotta il fornaro si leccò i baffi i naffi buffaffi tiri in bussoli fatti a filumaffi il fornaro si leccò i baffi e se la mangiò tutta e nutta buffotta tiri in bussoli fatta a filumotta se la mangiò tutta ma stavolta la torta in orta bufforta tiri in bussoli fatta a filumorta ma stavolta la torta era piena di chiodi i nodi buffodi tiri in bussoli fatti a filumotta la torta era piena di chiodi usando la torta in bussoli fatta a filumatta e salita è stavolta la torta ma stavolta la torta e ingegna la torta è la città di pinna apre el video si accadeva ma stavolta la torta ma stavolta ova Grazie.